Uy, Mr. Pogi. Pogi. Siya tao. Anto ko na ang bebe. Tayo mo din siya sa tapos Gidi, dikit mama. face Gidi. eh. Gidi na, mama. Gidi, mama. Gidi. O kuya, bye din lang. Gusto na, mama. Ay, kalaw. Ito, mas masaya kung tatlo na yan. Malaki makukuha. Akap. Hindi ba yung akap? Ah. Pag-ipay na. Kaya ka dito. Paano tayo magpipicture niyan? Kung naiyak ka. Guarda. Guarda. Madahil pa kayo ibang meron iyak. Dun sa baba, Diyo. Artistahan yan. Lalakad na natin. Lalakad na po kami. Pababa lang naman. Sacro Tempio della tua gloria, dimora dello Spirito Santo, te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. Caro Lionel James, ti ungo in gloria, o segno di salvezza, ti fortifichi con la sua potenza Cristo Salvatore, che vive e regna nei secoli dei secoli. A voi il compito di educarlo nella fede, perché la vita divina che riceve oggi in dono sia preservata dal peccato e cresca di giorno in giorno. Lionel James, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E adesso avviene la seconda unzione, l'olio di Cristo. Ha fatto un male questa cosa. Lionel James, ecco sì, sei diventato nuova creatura e ti sei rivestito di Cristo. La veste bianca che adesso i tuoi padrini e padrine ti pongono, ci provano almeno una volta davanti a te, guarda se riusciamo a fare la giusta. Questa veste bianca, dicevo, sia segno della tua nuova dignità, aiutato da Dio, fiamma che sempre dovete alimentare. Abbiate cura che Lionel James, illuminato da Cristo, viva sempre come figlio della luce e perseverando nella fede vada incontro al Signore che viene con tutti i santi nel regno dei cieli. Ultimo gesto, rischiosissimo, che si mi attenta a dito al posto. Il braccio si movente del nostro diavolo. Il Signore Gesù, che fece udire i sordi e parlare i muti, ti concede di ascoltare presto la sua parola e di professare
professare la tua fede, a lode e gloria di Dio Padre. Ci mettiamo a posto e continuiamo l'Eucaristia. Più a Ostia. Forgive us sins against us, and do not bring us to the land, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed are the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and our death. Amen. In the name of the Father, the Son, bless us, our Lord. Amen. Tu fai il bel fratello, bravo o no? Sì, sì. Allora, e come mai ti tira l'orecchio? Ma come fai? Ti fa così? Allora, sai nelle Filippine che quando ti tira nell'orecchio vuol dire che tu fai qualcosa di male. Giustamente conoscete la mamma e il papà del nostro bella famiglia? Mamma Janeline e papà Limuel. Diamo un applauso. E il nostro festeggiato, vedi il nostro festeggiato che fa così, diamo un applauso a Lionel!
Sabay-sayaw. Ang pinto Hai visto? Oh. Ma riesci a stare in piedi? C'è ancora, devi ancora ballare. Mi dispiace per voi. Vince un premio. Ok? Siete pronti? Oh. Allora, qua, in mezzo. Qui, venite qua vicino a me. Mi dovete portare un piatto pulito, Dovete cercare un piatto pulito, solo uno. Ragazzi, basta, ce l'ho già. Oh, può vincere. Mi dovete portare il papà del festeggiato. Aspetta. E perché l'avete portati tutti? Allora, abbiamo un po' di musica. Ay, hindi ka makakarating dito. Siya ka. Oh, sandali lang. Un attimo solo che sta dicendo qualcosa. Bravo, diamo un applauso a Lionel perché avete capito, no? Ninang Aina Gutierrez. Un attimo solo, stop. Ninang, meeting tayong dalawa. Wait lang. Okay. Oh. Pili ka. Anong gusto mo? Cocodrilo kelofa o pure apita? Oh, sabay kami ng ninang. Gagayahin mo ako, ninang, ha? Okay. Game po. Galing mo lang sumayaw ng ulay. Sabi ko sa inyo, mapapasayaw ko rin. Ninang, what is this per il nostro festeggiato? Bravo, Chami. Hindi naman ako maintindihan. Pero wish ko lang, sana maging mabait ang bata. Ang kinalulungkot ko lang, hindi mo may experience. Baliktad yung diaper mo. Kasi ganun si Liam. Wala lang, nandito lang si Ninang. And pag kailangan mo, hindi mo din ako maintindihan. Pag malaki ka na. Love you! Uwe. Ninong, perché? Ninong qua si balla per venire qua. Hello? Happy first birthday at saka happy christening. Magbabayan. Il nome o un brand di un cioccolato. 1, 2, 3. Good. Okay, hawakan niyo yan kailangan sabay. Brand di may nadaan ng microphone. Datemi un brand di una
Makina. 1, 2, 3, go! Forward Fiesta! Magaling. Ano? Sinasabi ko na, magaling. Very good. Ellen. Dati me on brand. Di unang bolsa. 1, 2, 3, go! Marunong na ha? Allora, un'altra domanda. Ok, un'altra domanda. Datemi un colore. 1, 2, 3, go! Blue! Ah, sabi ko sa inyo eh. So, 0, 1, 1, 1. Dito ko sulat sa kabilang dulo. Magpalit tayo. Okay. Tingnan natin kung makakasayaw pa sila. Because my question is, madali lang to. From numbers, the numero 0 a 10. Baka ano ko naman eh. The numero a 0 a 10. Oy. May Christmas party kami ngayon sa Kaltuhan. 1, 2, 3, go! Giallo. Zero pa din. Oh, next. Bigay ng isang bagay o isang parte na unang hinuhugasan pagkagising sa umaga. 1, 2, 3, go! Isang mukha, isang ngipin. Hindi na sila vibes. Sabi niya, wala kasi yung wallet eh. Tama naman. Okay. At ngayon naman, magsabi ng isang bagay na huling ginagawa bago matulog. 1, 2, 3, go! Kayo, kuya, may masasabi mo ba kayo? Maraming salamat sa lahat. Yun nga lang, hindi pa rin yung premyo. Solo che per ora il premio è un po' in ritardo e tra poco quando arriva il premio vi chiamo di nuovo. Ok, grazie mille. Ay, nahirapan ako sa mga mas mahirap pa sa matanda kaysa sa bata. Ok, kids, dove sono i bimbi che facciamo? Che adesso faccio qualcosa molto veloce. Vediamo dito di nuovo. Dire poi, dovete dire solo, potete dire auguri Lionel oppure solo auguri, dipende da voi, ok? Adesso ditemi come vi chiamate e poi parte il vostro gioco. Ok. 5, 6, si è fermato. Ay, yung kanina. Tu sei la numero 6. Adesso Vittoria. Ok, parte Vittoria, 1, 2, 3, via. Auguri. Ninong Arthur. Stop. Ninang. Balik po. Oh. Gusto daw nila may apat-apat din sila. Oh, wow!
Happy birthday! Yan, na makita ka. Ang wish ko, sana lumaki kang mabuting bata, masunod, mabuti, at lagi kang makikinig kay kuya, mag-aaral na mabuti. Yun. Tanti auguri Rainer, benvenuto nel mondo cristiano e spero tanto che fino a tutta la vita, dai. Okay. Okay. Finito? O vuoi dire altro? Basta. Ok. Però, adesso anche sei makulit. Bata ang lilimot kasi hindi kami masisira. Hindi kasi ng bata rin. Pero ang lilimot mga bata. Ok, adesso attenzione, ascolta a chi voglio ascoltare. Lo diciamo solo dove vai. Oh, ok, sino po asawa nito? Walang asawa, binata. Okay. Dahil binata, makinig sa lola. Nanay Vero. Abante! Avante! Ancora! Tita! Avante! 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 Destra, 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 adesso! Alza le mani! Gira, destra! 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 Vai! Oh, ok! Uno, due, vai! Ok. Date così, dritto, significa aspetta. Bala! Ok. Dritto. Dritto. Oh, aspetta, non è dritto questa, eh? Oh. Ritorniamo indietro. No, così è dritto, ok? Uno, dritto. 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 Vai, dritto, dritto, adesso, vai, vai. Niente allora. Niente. Teka lang. Non ti muovere. C'è tua moglie che poi ti dirà se dove andare. Bala!
Pasago. Grazie Kuya. Rifatente ufficialmente il figlio di Papa Gesù. Okay, kayong dalawa, pasok muna ito mag... Next po, picture. Next. Okay. Asan po kayo? Picture kayo. Picture. Ang inyong table. This table po. Picture. Kasama kayo dyan kahit hindi nyo katingnan. O, kompleto ng cast. Okay? Compers. Okay, ready? Compers. Oh. Okay, give your best smile. Smile, everyone. Ang lungkot naman. Oh, and say, table number 3. Table number 3 na po. Picture, table number 3. Oh, siguro may table number 3. Okay, natin. Table number 3 and table 3.5. Compress po ng kaunti. Okay, ready? 1, 2. Smile, masaya. Haha, 1, 2, 3. Pasok. Ayan. Para may picture. Poi volevo ringraziare il nostro catering, la mia Nina Gallino, Vicky, Rino Ariel, e il fotografo Jordan, e il nostro sound, Federico, tutti Nino e Nina, grazie mille di essere qui con noi e aver accettato di essere Nino e mio figlio. Poi volevo ringraziare mia madre e nonno, perché se non siete qui noi non siamo neanche qua. E poi la mia suocera che sta in Filippine, grazie mille. E continuiamo la festa, grazie a tutti. Grazie. Sandali lang, dito lang kayo dalawa. Oh, okay. Tu ay dato ng tuwa. Tu, ngayon na yun. Copy paste. Grazie mille. Comunque, prima che chiudiamo vorrei chiamare